Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Federico Garcia Lorca, La Donna Lontana. Tutte le miglia fragranze che emanano dalla tua bocca sono profumate nuvole che uccidono di dolcezza il mio corpo. È come un'anfora, fatta di notte scura, che riveste la sua essenza in te, folle divina. I tuoi sguardi si perdono dietro i dolci sentieri. Per te notte ed erebo ritornano da nulla. Febe languida davanti a te si spegne, umiliata, e una brina di fiori ricopre la testa di Eros. In una notte tutta blu, nel giardino silente, quando tu sarai, fantasticando di contrade bramose, e il piano consumerà la canzone dell'oblio, la stella del mio bacio si poserà sulla tua fronte. La fonte della mia anima ti inonderà di rose, e il piano canterà vibranti suoni. Bellissima, molto sensuale anche questa poesia di Federico Garcia Lorca. Per questo video è tutto, ti do appuntamento al prossimo, ciao! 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 Ciao!